E ovviamente dico di salutarvi, grazie ancora a tutti i ballerini e a tutti voi che avete partecipato e a tutto il staff della festa della castagna e noi ci vediamo presto in questa piazza del Cilento Grazie ancora e buonasera Cesar e bravo Cesar e bravo, bravo, bravo Mario, sta qua Mario Grazie a tutti Sono stati modificati Grazie a tutti